La vita è il solo modo per coprirsi di foglie, prendere fiato sulla sabbia, sollevarsi sulle ali, essere un cane o carezzarlo sul suo pelo caldo, distinguere il dolore da tutto ciò che dolore non è, stare dentro gli eventi, dileguarsi nelle vedute, cercare il più piccolo errore, un'occasione eccezionale per ricordare per un attimo di che si è parlato a luce spenta e almeno per una volta inciampare in una pietra. Bagnarsi in qualche pioggia, perdere le chiavi tra l'erba e seguire con gli occhi una scintilla nel vento e persistere nel non sapere qualcosa di importante. Ecco, questa è una poesia che mi piace tantissimo nella sua apparente semplicità. E termina dicendo nel persistere di non sapere qualcosa di importante è la vita. Io credo che in questi giorni forse qualcosa di importante lo stiamo capendo, lo stiamo scoprendo e non è soltanto banalmente o poco banalmente questa voglia di abbracci, di legami, di connessione o meglio di interconnessione, di sentirsi così tanto connessi con gli altri che ci manca, ma forse andando oltre nella riflessione e sentire. La scoperta di sentire che siamo non soltanto noi il nostro destino, ma sentirci come siamo totalmente anche collegati al destino di tutti gli altri. E questo spero che domani ce lo ricorderemo, sì. Ciao.